Thank you.
Grazie, benvenuti nel secondo set. Abbiamo iniziato con una composizione scritta dal grande altoista Charlie Mariano, Carmine era il suo vero nome, Carmine Mariano. Io ho avuto la fortuna, l'onore di suonare con lui, vi racconto questo aneddoto perché credo ne valga la pena. Io lo ascoltavo molto da ragazzo perché sono un grande fan di Charles Mingus e quindi ero pazzo della sua musica, lo sono tuttora, e quindi chiaramente siccome Charlie Mariano ha suonato con Charles Mingus in diversi dischi, la prima cosa che gli ho chiesto dopo le presentazioni di rito è stata come fosse suonare, come fosse essere l'unico bianco in una band di neri, perché Mingus suonava con tutti i musicisti neri tranne appunto Charlie Mariano. E mi ha raccontato che il primo giorno di prove, in cui fu convocato da Mingus, entrò nella sala dove c'erano già gli altri musicisti, lui salutò educatamente e nessuno gli rispose, gli rivolse la parola. E lui continuò a montarsi il suo strumento, a fare le sue cose, finché arrivò Mingus in sala e tutti i musicisti, in modo che lui potesse sentire, chiesero a Mingus cosa diavolo ci facesse un bianco nella band. E Mingus disse: "Oh, it's not white, it's Italian." Credo che questo spieghi molto più di tante altre parole quello che dovrebbe essere la musica e quello che rappresentiamo noi comunque come italiani nel mondo e per gli americani, perché comunque gli italiani hanno un grande godono di un grande rispetto da parte degli afroamericani, e questo credo lo dobbiamo a tutti i nostri avi che sono andati negli Stati Uniti e che, portandosi dietro figli, nipoti che sono cresciuti e facendo musica, hanno scritto pagine importantissime. L'elenco dei musicisti di origine italiana è veramente sconfinato. Quindi questo era un brano appunto di Charlie Mariano, che ha vissuto molti anni in India, e quindi il sapore indiano che avete sentito è dovuto al fatto che Charlie visse molti anni in India ed era un grande amante di quella cultura. Continuiamo con una composizione di un nostro caro amico. Io personalmente sono cresciuto musicalmente con lui, poi un po' dopo di tempo è arrivato anche Alessandro, e lui era Andrea a Lione, e suoniamo una canzone bellissima che io amo moltissimo e si chiama Gangway. Gangway.
comunque tu sia, questa era Gangway di Andrea Allione e continuiamo con una bellissima ballata di Pino Daniele che si intitola E non c'è sta piacere. Grazie. C'è sta piacere di Pino Daniele e adesso continuiamo con una composizione originale di Misha, molto bella e molto difficile, che si chiama Canción de Sobriedad, che nel disco troverete come No More Booze, ma in realtà è il senso lo stesso. Canción de Sobriedad, Misha.
Thank you.
grazie. Canción de sobriedad, Misha Mullovabadu. Rob Luft. Alessandro Chiappetta. Strana lì invece. Allora vi lasciamo con un blues, perché non si può finire un concerto di jazz senza un blues. Questo è uno shuffle bellissimo, scritto dal grande Mark Johnson, bassista fantastico, che ha militato per anni nel trio di Bill Evans e poi è stato parte di tantissimi grandi gruppi della storia del jazz degli ultimi 40 anni. E questo brano si intitola Union Pacific e noi vi lasciamo, io vi ringrazio, noi vi ringraziamo di essere stati qui, davvero bellissimo suonare per voi, grazie.
Zero Bop, Alessandro Cappetta, Misha Mulova Badu, Misha, Rob Luff, MC Zirilli, grazie davvero. Grazie Paolo per il suono, come sempre, e per tutto, grazie per il suono. Grazie per questa sorpresa inaspettata. Did you use a secret? Ok. Allora, mentre nel frattempo così si preparano le bottiglie, eccetera, vi lasciamo con questo bis che è uno dei cavalli di battaglia di Zero Bop. Perché con questo gruppo la cosa bella è che abbiamo 40 pezzi, 50 pezzi, e veramente a volte è difficile scegliere perché faremmo dei set di 3 ore. E comunque suoniamo un brano che è contenuto nel precedente album, era un brano scritto da un grande genio che era Jacopo Astorius, e questa è la nostra interpretazione di Three Views of a Secret. Grazie ancora. Thank you.
Alessandro Chiappetta, Alessandro, Rob Laft, Misha Mulova Bado, Misha.